povertà fa paura, il mondo è sempre più povero e l'Italia non è da meno. Nel 2015, riferiscono i dati Istat, le famiglie in condizioni di povertà assoluta erano 1.582.000, le singole persone non abbienti 4.598.000. Numeri che spaventano, che mettono in risalto una crisi senza precedenti. Il livello di povertà è altissimo, cresce in maniera esponenziale la povertà nelle famiglie numerose. Si parla di povertà assoluta, 3 nuclei familiari composti da 4 persone, è cresciuta del 6,7% ed oggi è al 9,5%, ma nel vortice ci sono soprattutto coppie con 2 figli, status che mette in evidenza una crescita di povertà del 5,9 all'8,6%. Numeri, freddi numeri. Si è parlato e si è concentrata l'attenzione per contrastare il fenomeno sul reddito di inclusione, ma intanto i redditi delle persone normali precipitano mentre triplicano i giovani senza lavoro e in povertà assoluta, e sono 1 milione quelli tra i 18 e i 34 anni. Se parliamo poi del Mezzogiorno d'Italia, scopriamo che 4 famiglie su 10 vivono in stato di povertà. Di fronte ad una situazione tanto apocalittica, oggi le cronache ci parlano di nuovo di un tizio che nulla ha a che vedere con la povertà, ma che per i suoi stravizi viveva certamente e voleva farsi passare per povero, ma ricordiamo povero tra virgolette, una povertà momentanea, perché non aveva più soldi per droga e belle donne. Mentre le famiglie italiane soffrono per giungere a metà mese, l'Apo Elkan, rampollo di casa Fiat, nipote prediletto dell'avvocato, si è inventato un sequestro di persona per chiedere alla sua famiglia 10.000 euro di riscatto. Lo hanno arrestato a New York, poi rilasciato in attesa di essere giudicato da una corte statunitense. Alle famiglie italiane mancano i soldi per comprare pasta e pane, all'Apo per acquistare marijuana e cocaina.